Ai Grammy Awards di Los Angeles, il premio più prestigioso per la musica pop, Taylor Swift trionfa per la seconda volta di fila, suo è il miglior disco dell'anno. In cetta di premi per Kendrick Lamar, arrivato alla serata di gala con 11 nomination, ha sbancato nella categoria rap, portandosi a casa 5 riconoscimenti. Il premio per la migliore canzone dell'anno è andato a Thinking Out Loud di Ed Sheeran. Infine la serata ha reso omaggio alle star scomparse dal leader dei motore da BB King, da Michael Jackson, David Bowie, ricordato con una interpretazione di Lady Gaga. Grazie.